Ben che il martir sia periglioso e grave, che il mio misero cuor per voi sostiene, non mi incresce però, perché non viene cosa da voi che non mi sia soave. Ma non posso negar che non mi grave, non mi strugga e da morte non mi mene, che per aprirvi le mie scise pene non so, perché io dica il mal, non mi si crede, e sa questa fatica afflitta e mesta, se a cocenti sospir non si dà fede, che prova più se non morirmi resta, ma troppo tardi hai l'asso, si provvede al duol che sola morte manifesta.